E' un'altra cosa. Non voglio dirmi mai più questa cosa, per favore. Tu puoi essere quello che vuoi perché sei brillante. Assolutamente il meglio del meglio. Non posso stare qui a vederti sbrecare il tempo a Central City con qualche vecchio per un lavoro che non ha alcun futuro. Papà, questo non è vero. Questo non è vero. Andiamo, Alan. Lo sarei confinato in futuro come il mio passato. Tu sei Batman? Come è stato, Madre? Bello. Gli criminali sono come le erbacce. Ne strappi una e ne ricresce subito un'altra. Sazam! Ho ucciso un'infinità di creature. Sono l'uomo più veloce del mondo. D'accordo, guerra con le mazzone. Io sono la causa di tutto il tuo dolore. Quando salvi una vita, ne sacrifichi un'altra. Facciamolo. A te piacerebbe vivere in trappola nel passato? Ormai non puoi cambiare, Engie. Gli Atlantidei e le Amazoni siamo tutti qui. Gli Atlantidei e le Amazoni siamo tutti qui.